Una notte il pesce rosso sognò di uscire dalla boccia di vetro e di volare. Non aveva le ali, solo due pinne lievi e sottili, ma volava sopra i tetti e le torri di tutta la città e il sole era giallo come l'oro. Quella notte il canarino sognò di uscire dalla gabbia di vetro e di nuotare. Non aveva né branchie né pinne, ma nuotava nel mare tranquillo e la luna, che si specchiava nell'acqua, era rossa come un corallo. Al mattino la bambina andò a salutare il suo pesce e il suo canarino e trovò una sorpresa. Il pesce era diventato colore dell'oro, il canarino, rosso corallo.